Pochi secondi di paura, questi gli attimi concitati in cui ieri pomeriggio un uomo è entrato nella farmacia Carlassare di Corso Santi Felice Fortunato con il volto coperto da una mascherina, ha afferrato una cliente minacciandola con una siringa per ottenere l'incasso dalla commessa che ha chiamato aiuto mentre l'uomo si è avventato sull'incasso. Abbiamo subito una rapina, io purtroppo non c'ero, ieri pomeriggio c'erano due colleghi e praticamente è entrata questa persona con la mascherina e si è diretta praticamente dietro al banco, la collega è stata tempestiva, stava servendo una signora ed è uscita dalla farmacia e lì c'è stato un rapido intervento delle forze dell'ordine che sono state bravissimi perché infatti l'hanno preso anche subito. Sono stati veramente molto bravi e noi come cittadini ci sentiamo anche molto tutelati su questa cosa. Siamo molto provati, però fortunatamente è andato bene, ecco, tutto qua. L'uomo ha tentato di scappare con i 600 euro, ma gli uomini della polizia locale in servizio nel quartiere sono riusciti ad inseguirlo, prima in auto e poi a piedi, e bloccarlo, immobilizzandolo in piazza Castello, sequestrandogli siringa e soldi. Nel corso della colluttazione i due agenti hanno riportato lesioni guaribili in 5 e 10 giorni. Il 41enne è stato arrestato per rapina, possesso di armi e lesioni. Voglio ringraziare la Polizia Locale di Vicenza che ha immediatamente fermato chi aveva portato avanti la rapina. È anche la dimostrazione di quanto importante sia avere la Polizia Locale nei quartieri, quindi ci conferma l'idea degli agenti nei quartieri, quella che abbiamo messo in campo dal 1° novembre e che vogliamo potenziare nei prossimi mesi. Lo faremo ancora di più a partire dal prossimo anno. L'idea è proprio che la Polizia Locale sia nei quartieri in mezzo alle persone. È stata un'azione grave e per questo è importante che ci sia stata subito la possibilità di assicurare alla giustizia il rapinatore, per il fatto appunto che la Polizia Locale era presente nelle vicinanze e ha potuto intervenire subito.